Allora Allora com'è? Dopo 10 anni? Sì, dopo tanti anni era ora di vincere questo palio È stata una fortuna, quest'anno non c'è stata storia È stato un palio bellissimo Meritatissimo Bene E vincolo il palio Andò in Veneziano Bene, ora Un saluto con Alessandro Sto chiamando Mi capiranno ma lo ritrovo Ho fatto parole Vediamo se ne riesco a rinforzare Al prossimo!